Ancora 4 ore di sciopero domani degli addetti del trasporto pubblico locale di linea. A Venezia lo stop dei mezzi e dei collegamenti a CTV scatterà in serata dalle ore 20 fino a mezzanotte. Una nuova astensione dal lavoro che non riguarda però l'avvertenza locale e il braccio di ferro in corso con ACTV, ma rientra in una mobilitazione nazionale dell'intero comparto. Far sentire la nostra voce su varie tematiche che riguardano il futuro del trasporto pubblico locale in tutta Italia, per una maggiore sicurezza dei lavoratori, per i miglioramenti dei servizi, per l'introduzione di un salario minimo per legge. È chiaro che a Venezia lo stop dei collegamenti potrà avere ripercussioni e disagi più pesanti per i cittadini, vista soprattutto la specificità della mobilità acquea del centro storico in Laguna. Ma come tiene a precisare il sindacalista Alberto Cancian, anche durante lo sciopero questa volta saranno sempre assicurati i servizi minimi e i collegamenti con le isole. Ecco quello che chiedono le sigle sindacali in campo. Nessuna liberalizzazione degli appalti, per un controllo anche delle esternalizzazioni, perché noi temiamo che dopo la pandemia il lavoro sia una delle prossime vittime e soprattutto a pagarne le conseguenze saranno i lavoratori del trasporto pubblico locale e di conseguenza anche i cittadini e le cittadine che ogni giorno prendono i mezzi. Un appello chiaro parte proprio da Venezia. La città di Venezia è una città dove il trasporto pubblico locale gioca un ruolo molto molto importante. Ricordo inoltre anche la nostra avvertenza sul ritiro delle disdette di questa amministrazione comunale e quindi noi domani ci fermiamo 4 ore per far sentire ancora una volta la nostra voce.